Una donna come me. Le catene delle convenzioni, i luoghi comuni scontati, non fanno più parte di me. Echi lontani di schiavitù, accettazione debole dell'altro, tante volte vicina alla conclusione, altrettante volte fuggita dal pietoso esito. Non va bene farsi domande, la società impone le regole. Sono lenti richiami all'oblio, dimentichi dell'essenza di noi. Una vita assegnata dal viaggio, un percorso nel deserto roccioso, paesaggi spettrali dove cercare una fonte e dissetarsi. Quanta fatica fin qui, nessuno sconto per la mia scelta. Cedere alle tentazioni facili, accogliere il perbenismo artefatto. La stanchezza mi ha tentato, ha ammorbidito le catene. Tuttavia nulla mi ha vinto, nessuna scappatoia fin qui. Divampa un fuoco in me, la luce della mia fedeltà. Vorrei annunciarlo a tutti, svelare il prezioso segreto. No, non ne ho il diritto. La verità è gioia intrinseca, il codice segreto di ogni esistenza.